... Attenti perché la partita sta per prendere il via sono già in campo le squadre in una palla del cieco del centro campo e noi abbiamo Giulietto da Verona e Marcello Chico partiti, via! Prima lancio di Rugani a cercare sulla fascia di sinistra Manzucic che la tiene in campo con la testa Ma non è stato e te mai Sono quei pali che puoi dare o non dare Ha dato l'assistente Un attimo, un attimo, uno per volta Pallone dentro No! No, annullato dalla VAR Il gol di Sturaro Annullato da VAR No, ci siete cascati Ma lo volevo dire, no? No, un attimo, prima ce l'abbiamo il gol e poi arrivo da te Sala Allora, la punizione al primo pallo, deviazione di testa di chi? Di Sturaro? Non si capisce bene Io ho l'impressione si autorete, però Infatti autorete per anticipare Sturaro, perché ho visto che è andato incontro Sturaro Per anticiparlo due difensori Autorete di addosso Il primo l'ha preso Allora, ve lo faccio vedere bene Ve lo faccio vedere bene Praticamente il pallone viene battuto qui da chi? Da Douglas Costa? Sì Allora Da Piani Da Piani Infatti vanno tutti ad abbracciare Piani Infatti, no, siamo rimasti un attimo indecisi Perché non abbiamo visto i giocatori da giù e festeggiare No, perché io pensavo che il segnato Sturaro che andassero su Sturari Invece anche Sturaro è andato da Piani Sì Allora, vediamo il gol intanto London Mondoplex, via! Allora Ebbè, è vero, è vero Attenti intanto, Proprio Di Bala Di Bala, di Bala Prima con la schiena di Piani a testa Se la porti in avanti C'è vicino a sé Iguain Poi allarga per Piani Dentro Iguain Tiro! Go! Andiamo! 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 E' un fenomeno! E' un fenomeno! Allora Londra, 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 Mondoplex, via! Sala, Sala, cosa dici? Ci ha diventato Bentancur Attenti alla Juve che riparte E' un pallone Bernardeschi Prova a giustare Lo segue Di Bala E poi prova a lui il tiro Bravo! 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 Che gol! Bravo! Ha cambiato partita da solo di Bala Londra, Londra, Mondoplexia Ma chi è? Allora supera adesso Appoggia in mezzo a cercare Mamma Bellissiega Non si è mosso Copre benissimo E finisce tutto Andate, andate a fare la doccia La doccia Non c'è stata calda Doccia Di subito, subito Grande, grande Juve No c'è No c'è No c'è No c'è No c'è